Alle 7.26, buongiorno Sicilia, da Michele Cucuzza ed Angelo Gagliano. Oggi abbiamo molti argomenti, vedremo perché cresce la dipendenza dai farmaci per i rapporti sessuali, i nuovi impegni della Chiesa siciliana contro la criminalità organizzata a 30 anni dalla condanna della mafia di Giovanni Paolo II e perché i salari rimangono bassi per gli occupati più giovani. Ma prima di tutto andiamo a parlare della scuola come fabbrica del futuro, così l'ha definita il Ministro dello Sport Abodi in visita a Catania, lanciando l'obiettivo di dare a ogni istituto scolastico una palestra. Ministro, il Napoli che vince lo scudetto, il Frosinone approda in Serie A, il Catania torna tra i professionisti. C'è un riscatto del Sud? Ma nel calcio e nello sport in generale bisogna prendere sconfitte e vittorie con una certa filosofia. Sono segnali incoraggianti, ma non è una tendenza consolidata, quindi comunque i tifosi fanno bene a gioire, le comunità fanno bene a festeggiare, le amministrazioni sicuramente continueranno a lavorare. Prendiamo queste vittorie come segnali di buon auspicio, di un impegno che si deve rinnovare ulteriormente con piena collaborazione, anche il governo fa la sua parte. Senta, c'è un Sud un po' arretrato dal punto di vista delle infrastrutture, questa oggi è una scuola con 6 plessi che non c'ha una palestra, bisogna fare anche un po' tanto per il Sud. Il sogno è evidente, è quello di immaginare ogni scuola una palestra. Qui dobbiamo accontentarci per ora di avere una palestra o meglio un impianto sportivo per 6 scuole. E non è un caso che abbia chiesto proprio di poter andare a vedere almeno una scuola che non ce l'abbia, non abbia niente, perché il senso appunto di questa mia trasferta a Catania è poter dare un contributo perché le cose migliorino anche qui e soprattutto migliorino nelle scuole. Vale a Catania ma vale in tutta Italia. Senta, Palermo è stato escluso dagli europei perché c'è uno stadio vetusto, bisogna anche in quel senso intervenire. Ma intanto Palermo è stata esclusa, ma comunque farà parte del lavoro che stiamo facendo per gli europei, perché potrebbe nel frattempo da qui al 2032 cambiare la formula e quindi passare da 24 a 32 squadre. Potrebbe esserci qualche problema in un altro stadio e quindi porteremo con noi la progettualità di Palermo e del Palermo Calcio, tanto più con questa nuova proprietà che insieme all'amministrazione ha voglia di modernizzare lo stadio. Senta, ieri ancora tifi razziali negli stadi, atto da condannare e da cercare i responsabili. Beh, quello sì, e sicuramente lo stanno facendo le autorità preposte per la sicurezza e l'ordine pubblico. Io mi sono espresso perché penso che ogni volta, a costo di sembrare ripetitivi, ma se è ripetitivo il razzismo, noi dobbiamo essere sempre presenti in modo tempestivo, inequivocabile, perché il nostro obiettivo è quello di uno stadio civile dove le famiglie, i bambini, le persone normali, uomini e donne possono andare senza dover convivere con fenomeni di sottocultura che hanno nel razzismo, nell'antisemitismo un'espressione insopportabile. Senta, faccio una domanda leggera, ha mangiato la granita, che gusto era, come l'ha trovata? È una cosa meravigliosa. In Sicilia, come del resto un po' in tutta Italia, mancano i pediatri, molti sono andati in pensione e non sono stati sostituiti. E la situazione, secondo il sindacato ANAO e la fondazione Gimbe, è destinata ad aggravarsi. I pediatri dell'ospedale di Caltagirone hanno lanciato un appello ai colleghi di Catania: non riusciamo ad andare avanti, siamo pochi, venite a lavorare da noi. Ma il problema è diffuso e pure di difficile soluzione. In Sicilia, come nel resto d'Italia, mancano pediatri, non solo quelli che lavorano nei reparti, mancano anche i pediatri di base. Quelli che ci sono hanno un numero elevato di piccoli pazienti da assistere. In Sicilia la media per ogni pediatra è di 792, la soglia massima è di 800, che viene abbondantemente superata in città come Catania e Palermo. Al Garibaldi Inesima l'hospice pediatrico non riesce ad accogliere i piccoli pazienti con gravi patologie e chiede solidarietà e posti letto alla pediatria. La situazione è preoccupante e destinata a peggiorare, spiega il primario, il dottor Antonio Palermo, che è anche segretario regionale del sindacato ANAO. Tra 2 anni si stima che mancheranno in tutta Italia 3.000 pediatri. In pratica cosa è successo? Che l'ingresso alle scuole di specializzazione è stato fino a 1 o 2 anni fa molto ridotto e non si è tenuto conto
per tempo del numero dei previsti pensionamenti che sarebbero di lì a poco successi. Sappiamo che da qua al 2025 un numero molto elevato di pediatri andrà in pensione perché ha raggiunto i limiti di età, e quindi questo gap che ci troveremo a coprire e a colmare per noi sarà impossibile. I genitori dei bimbi lamentano mancanza di risposte da parte delle ASL, pediatri con numeri esorbitanti di assistiti, sino all'impossibilità di esercitare il diritto di iscrivere i propri figli al pediatra di famiglia. Ma la qualità del rapporto medico-paziente, purtroppo, quando uno ha lo studio molto affollato o il pronto soccorso, perché poi la gente che va nei pronto soccorso, i pronto soccorso pediatrici sono super affollati, e quindi si creano quelle situazioni anche di nervosismo che l'utenza ha anche ragione, perché l'utenza non sa perché non ci sono medici, perché non c'è personale. Sino al compimento del 6° anno di età i bambini devono essere assistiti per legge da un pediatra di libera scelta, mentre tra i 6 e i 14 anni i genitori possono scegliere tra pediatra di libera scelta e il medico di medicina generale. Per ovviare alla penuria di pediatri c'è una legge che consente agli specializzandi di svolgere attività nelle strutture sanitarie se affiancati da un tutore, ma anche questo non basta. Ecco, i quotidiani ne parlano oggi, Angelo? Sì, ne parlano perché la questione non è solo siciliana, come dicevi tu, ma è nazionale. Il Messaggero ha un'apertura, pensa, a questa notizia: medici in fuga, in corsia arrivano i neolaureati. Eccolo qui, sì agli specializzandi e orari ridotti, piano contro le dimissioni. La questione della fuga dei medici e dello stress lavorativo nelle corsie degli ospedali continua a preoccupare. E adesso il Ministro della Salute ha pronto un piano, i neolaureati in corsia per aiutare i medici e turni di lavoro ridotti. Insomma, quanto diceva Adelaide poco fa nel servizio. Quindi la situazione è un po' complessa in tutta Italia, non soltanto nella nostra regione. La nostra regione ha tanti altri problemi legati anche alla sanità. Intanto perché ordine dei medici ai raggi X, gli intrecci Palermo-Catania, la sanità siciliana fra inchieste giudiziarie e veleni politici, e poi anche il fronte politico, come dicevamo, c'è la sfiducia all'assessore Volo, De Luca attento e colpaccio contro la manager inidonea, fra virgolette. Quindi non è un momento bello per la sanità in genere, ma in Sicilia ci sono anche altre questioni. Sì. Poi il ponte fa sempre discutere, la Sicilia, come vedi, ha una doppia apertura come sempre ogni mattina. Ponte e scontro sui costi finali, c'è l'ok in commissione, oggi la Camera, le opposizioni, c'è la spesa salirà a 15 miliardi, ma il governo replica ne basteranno 13 e mezzo. Questa è la replica del governo, via libera dalle commissioni riunite. Oggi comincia in aula a Montecitorio l'esame del decreto Ponte, ma un emendamento della maggioranza accende la polemica delle opposizioni. Il costo salirà a 15 miliardi, regalo a Eurolink, questo così dicono. E poi c'è la replica del viceministro, sarà di 13,5 come previsto dal DEF. Insomma, la questione la troveremo anche sulle pagine interne anche della Sicilia stessa. Repetita Juvent, è giusto ricordare. Allora, 30 anni fa ad Agrigento l'anatema di Giovanni Paolo II contro bellissima la questa mafia. foto, e anche noi ne parleremo fra pochissimo, avremo anche un collegamento con Monsignor Raspanti. E poi ancora, sempre questioni politiche che riguardano la Sicilia. A Sala d'Ercole si va a rallentatore, 0 leggi e nessuna riforma. Questo è quello, insomma, che produce in questo momento il Parlamento. Pochino. Praticamente nulla. Allora, addentiamoci nelle vicende che riguardano il ponte con questo scontro, perché vi faccio vedere che stamattina non è soltanto la stampa siciliana ad occuparsene. Ponte e scontro sui costi finali, parte l'esame alla Camera, un emendamento della maggioranza fa insorgere le opposizioni perché la spesa salirà a 15 miliardi e poi ci sarà replica di Rixi, no, resterà al 13,5 per cento. E questo è un po' il progetto, come possiamo vedere, di quello che succederà con l'opera, come sarà realizzata, almeno quello che si prevede. Ma sul tema ponte scrive anche la stampa questa mattina: ponte sullo stretto, tra un anno i lavori, il governo non ridimensioni il recovery, la D di Will Bid, polemiche sterili, è un'opera storica che piace anche all'Europa. A proposito del rischio di infiltrazioni mafiosi, vigileremo, ma la responsabilità non può essere nostra. Come vedi, diciamo che il progetto è sempre
quello. Sì. Ponte sospeso, unica campata, questa è l'ipotesi più probabile, i fondi già spesi per il progetto 300 milioni, la stima del costo 13,5 miliardi ed è appunto ad oggi non esistono coperture finanziarie disponibili a legislazione vigente. Il Senato, secondo il CDM, il 16 marzo del 2023 il progetto esecutivo dovrà essere approvato entro il 31 luglio del 2024. Se ne parla dunque anche sui quotidiani nazionali di questa vicenda. Adesso però torniamo ad occuparci dei nostri problemi anche di carattere, diciamo, politico. L'assessore alla salute nella bufera inadeguata, si voti la sua sfiducia. De Luca annuncia la mozione contro Volo, critico anche il Movimento 5 Stelle e infuria il caso Taormina a proposito dell'ospedale di Taormina. Insomma, questa è la situazione. E poi il ritratto, il volo basso dell'igienista col cruccio della bocciatura da manager, lo firma Mario Barresi, non idonea, vita e carriera dell'ex pensionata. C'è un gioco di parole nel titolo, il volo basso. Esattamente, vita e carriera dell'ex pensionata ripescata da Schifani, il verbale dell'esame, competenze deboli e inadeguate. Questo scrive stamattina la Sicilia, ma attenzione perché come dicevamo, la nostra sanità è un po' nella bufera, no? Perché l'ordine dei medici va passato ai raggi X, c'è l'asse fra Palermo e Catania, le scatole cinese dei corsi, l'inchiesta, gli indagati etnei, il modello ideale, loro hanno un giro enorme, gli intrecci nella formazione privata e gli omissis del GIP, IPM non comment. Mamma mia. Quindi diciamo che c'è roba. Ci saranno certamente sviluppi, vedremo quali saranno. Chiudiamo con le vicende che stanno stavolta a politica pura, perché Sala d'Ercole ha perso la bussola, zero legge, nessuna riforma, la commissione al palo, pochi disegni di iniziativa governativa. Parafrasando il titolo del giallo cult di metà degli anni '80, Sotto il vestito niente, la versione meno thriller ma molto più desolante, indolente e in salsa sicola potrebbe diventare Dentro il pantano nulla. Pungente la Sicilia oggi. Quindi questa è la situazione, la fotografia di quello che ci restituisce, insomma, la politica regionale in questo momento, cosa succede all'Ars. Poi diamo un'occhiata invece ai fatti catanesi, ecco, sì. Parliamo ancora della Publi Servizi, l'ex partecipato ormai, tutto pronto per l'asta, siamo all'ultimo atto, sono arrivate ieri le firme delle rappresentanze sindacali che ancora mancavano, giovedì si chiude la procedura di licenziamento, accordo di lacrime e sangue, sperando in buone nuove. Speriamo buone nuove. Si spera praticamente che la nuova società che è destinata a nascere possa riassorbire i lavoratori di Publi Servizi. Adesso andiamo sul Giornale di Sicilia perché lo scandalo continua a Palermo. Morti anonimi, un'altra vergogna, lo scandalo delle salme trovate dentro un frigo spento al cimitero dei Rotoli continua a riservare tristi sorprese. Alcune non hanno un nome e non è possibile tumulare. È una situazione che ha, insomma, che fa riflettere, fa pensare. Bisognerebbe agire forse in maniera più determinata. Parla anche l'assessore. Fa indignare. Fa indignare parecchio. Parla anche l'assessore Orlando. Orribili scoperte, temo addirittura non siano finite. Orrore. Il disastro è iniziato a marzo del 2020, quando le bare venivano piazzate pure negli uffici. I dipendenti dovevano scavalcare i feretri per entrare o uscire. Ma che vergogna, mamma mia. Insomma, va fatta chiarezza su quanto sta accadendo. Poi una notizia di cronaca giudiziaria, condannati il medico Guttadauro e il figlio per mafia, e c'è anche una notizia che riguarda Lampedusa, nuovi aerei per svuotare l'hotspot. Poi da fare da contraltare quando succede al cimitero dei Rotoli, musica, danza e arte nel nome di Don Pino, premiate ieri le scuole che hanno partecipato ad un concorso. Insomma, dai giovani c'è la speranza che in qualche modo questa terra possa... Per ricordare la vittima della mafia, Don Pino Puglisi, giusto? Sì, infatti proprio così. Poi altre notizie dalla prima pagina, vedete anche qui, ok al ponte ma è scontro sui costi, si continua a parlarne, e il processo
un processo che si svolge a Palermo, butta fuori condanne e assoluzioni, erano stati accusati di essere al soldo dei clan, lavoravano in alcuni locali. Questa è la prima pagina del giornale di Sicilia. Siamo adesso alla Gazzetta del Sud, l'apertura come sempre dedicata alla città di Messina, ai concorsi al comune, è tutto pronto, scrive la Gazzetta del Sud, ma intanto non si sblocca la crisi politica. L'Aula tornerà a riunirsi lunedì prossimo, sono state definite le date per i test per i 26.000 candidati a 341 posti, si parte il 1° giugno, questa è la situazione. Però chiaramente la Gazzetta non può non parlare ovviamente del ponte, via libera dalle commissioni, oggi il decreto in aula, il ponte costerà 13,5 miliardi, a esprimersi sulla cifra complessiva è stato il vice ministro dei trasporti Rix, il voto di fiducia sarà il 15 maggio, ma c'è poi una storia che vedremo se avremo tempo ovviamente nelle pagine interne, perché c'è un padre separato che dice non vedo mia figlia da 2 anni, una grave e una forte denuncia. Poi altre notizie che riguardano sempre comunque la cronaca. Barcellona Pozzo di Gotto erano riusciti a ricostruire Cosa Nostra, avevano ricreato Cosa Nostra a Barcellona. Il GUP Finocchiaro ha depositato le motivazioni della sentenza che nel febbraio scorso condannò i nuovi capi e gregari dopo la riorganizzazione della mafia del Longano. E poi le beghe che riguardano sempre la città di Messina con il pasticcio dell'isola pedonale, quello che scrive la Gazzetta del Sud, la riapertura slitta a abbiamo questa parlato mattina. nel telegiornale, Esattamente, sì. Noi abbiamo affrontato la questione nella giornata di ieri, poi ci sono dei riferimenti anche ai fatti nazionali, perché sulla TV pubblica continua le tensioni, Fuertes si dimette, il tandem Sergio Rossi al vertice della RAI, questo è il punto di domanda, ma intanto oggi la Premier vede le opposizioni, il confronto parte in salita, dall'altra parte diciamo sulle riforme Forza Italia più prudente di Meloni e Lega, oltre 65 le firme per dire no all'autonomia differenziata, in Senato la controproposta. Insomma, i fatti di politica nazionale anche sul quotidiano di Messina. E allora sulle pagine interne del quotidiano messinese cerchiamo di approfondire qualcosina a proposito di quanto era successo a Barcellona. Pianificata una serie di attività illecite sul territorio, estorsioni, droga e cassa comune, sono state depositate, come dicevamo, dal GUP Finocchiaro le motivazioni della sentenza di febbraio sulla riorganizzazione della famiglia del Longano, che di fatto aveva ricostruito i clan. Anche qui ritroviamo l'anatema del Papa proprio Wojtyla, già enunciato, ne parleremo fra un po', e i silenzi complici della Chiesa siciliana. Questo è quello che scrive questa mattina. E a poi c'è proposito, anche, eccolo ecco, qui, sì. il 45esimo anniversario del delitto, parliamo della memoria di Impastato, simbolo di resistenza. Oggi ci sarà un corteo al Terrasini, procuratore De Lucia, un eroe civile. Importante che il procuratore lo abbia definito un eroe civile. Questo è quello che scrive la Gazzetta del Sud. E chiudiamo, siamo davvero in chiusura e ci occupiamo ancora una volta di autostrade. Il vuoto comunicativo del CAS e quel filo rosso tra Nasca e Sidoti, tra i due un rapporto politico di lunga data, il caso dell'aspettativa. Il presidente del consorzio autostrade vuole l'ex sindaca di Montagna Reale all'ufficio stampa. Sono beghe che riguardano però il consorzio autostrade siciliane, che diciamo gestisce poi le nostre strade per i collegamenti sulle principali arterie dell'isola. Diciamo che ci fermiamo qui per la rassegna stampa. Facciamo una pausa, poi dopo i quotidiani nazionali. State con noi, buongiorno Sicilia. 7:47, buongiorno Sicilia, ancora da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano. Allora, rassegna stampa nazionale. Partiamo dal Corriere, Michele. Stamattina il tema delle riforme è predominante sulle prime pagine. Riforme, trattativa a ostacoli, la Meloni meglio se condivise, ma ho il mandato per farle. Fuertes lascia, si apre la partita della RAI. Oggi partono gli incontri per le riforme, la Meloni meglio se arrivano scelte condivise, ma ho il mandato per farle. Si va verso l'elezione diretta del Premier Carlo Fuertes, come detto, lascia la RAI. E poi l'intervista alla Casellati, scelta obbligata,
collaborino tutti, questi insomma gli auspici. E poi per quanto riguarda invece il 9 maggio, la festa del 9 maggio, Zelensky sfida Putin, celebro l'Europa, la festa che si fa in Russia per la vittoria sui nazisti. E invece lui l'ha trasformata in una festa per l'Europa. E poi una brutta storia, la confessione del padre, Jessica, il fratellino nascosto dal divano, il video ora è virale perché il bimbo si sarebbe salvato perché nascosto dietro il divano risparmiato dal padre. Poi la fotonotizia, vedi qui il personaggio, si parla di Meghan che mentre c'era l'incoronazione va a fare trekking in California, le vite parallele dei Windsor. Vabbè, non l'hanno voluta, fa quello che vuole, no? A un certo punto. Infatti proprio così. Questo sulla prima pagina del Corriere. Repubblica, l'apertura è sulle riforme, ma qui si parla di riforme al buio. Oggi il tavolo a Palazzo Chigi, Giorgia Meloni intende solo ascoltare le proposte delle opposizioni, serve un legame diretto tra governo ed elettori, sarà il primo confronto con la Schlein, ma il PD è diviso sui colloqui, la Premier cerca sponde con Conte e con il terzo polo per avere appoggi. Rai, Fuertes si dimette, da Fazio da Milano, le star a rischio o fuga, questa è la situazione. Andiamo di nuovo a vedere cosa succede anche nel resto del mondo. Mosca celebra la vittoria del 45, ma Kiev sarà festa dell'Europa, l'abbiamo già detto, anche Lega e Fratelli d'Italia a vertice Magiaro in favore di Putin, scrive Paolo Mastrolilli. C'è un vertice promosso da Trump e i trampiani. Diciamo. Infatti, proprio così, l'internazionale dei conservatori più vicini a Trump, alcuni apertamente filorussi, si è riunita a Budapest. L'Italia era presente nel programma con almeno 5 partecipanti, fra cui Francesco Giubilei. Queste. Poi leggiamo questa fotonotizia, era una storia, fu rapita a 14 anni dagli invasori in Corea, l'ultima schiava, voglio le scuse di Tokyo, una signora ha subito violenza. Esattamente. C'è una novità che invece riguarda i titoli di Stato, perché arrivano quelli formato famiglia per fermare l'effetto BCE. I nuovi BTE valore puntano ad aumentare la raccolta del risparmio delle famiglie e saranno strumenti non indicizzati di durata variabile con un meccanismo di cedole che potrà cambiare nelle varie emissioni. Insomma, si cerca di aiutare il risparmio delle famiglie italiane, speriamo che possa in qualche modo servire. E poi leggiamo ancora La Stampa di Torino, anche qui il tema delle riforme come anticipato è predominante oggi, la scelta di Meloni, il premier eletto dal popolo, basta governi fatti in laboratorio, avanti da soli se l'opposizione non ci sta. Quindi questo è importante perché stiamo capendo che la Meloni si è orientata sull'elezione diretta del primo ministro, perché l'altra possibilità era del Presidente della Repubblica o il doppio incarico, invece premier eletto in modo Questo è quello che sarebbe l'orientamento, poi vedremo che cosa nella realtà concretamente si realizzerà. Bella quella foto. Bella. Michela, testa e cuore. Povera Murgia che sta però è una foto davvero molto molto bella, messa sulla prima dalla Stampa. Andiamo a vedere gli altri giornali. Il Sole 24 Ore, anche qui c'è una notizia, vedi, un nuovo BTP per i risparmiatori, titoli di Stati, via all'offerta dedicata ai piccoli investitori, premio per chi non vende. E poi alloggi universitari, una corsa a ostacoli per i posti del PNRR e torna il tema del caro affitti, parleremo poi stamattina anche delle difficoltà dei giovani e non solo. Vediamo la prima di Avvenire, gli attacchi di morte, le speranze di dialogo, scrive l'Avvenire nel quotidiano dei vescovi, pesantissimi raid russi su Kiev e Odessa, la Cina prova a tessere la tela della diplomazia. Speriamo che possa in qualche modo arrivare ad una conclusione. Quel grido di Wojtyla acceso l'antimafia, questa è la foto che viene messa
accanto, vedi, a quella dei giovani che supportano e scendono in piazza proprio per combattere, per dire no alla mafia. E poi le opposizioni da Meloni per dire no alle riforme. La Premier oggi presenta la sua proposta. Questo sulla prima pagina di Avvenire. Adesso leggiamo anche il giornale che ha un titolo diverso, un'apertura diversa. Permesso di soggiorno anche ai delinquenti, toghe e immigrazione, scrive la Consulta. No allo stop automatico per gli stranieri con condanne lievi, pure spaccio, decideranno tutto i magistrati. Questo è insomma il tema del contendere. Poi c'è lo schiaffo ad Israele, l'Europa boicotta, il ministro radicale, cancellato il ricevimento con Ben Gvir, si apre una crisi. Questa è un caso diplomatico. Caso diplomatico. E poi lo leggiamo qui, ma lo troveremo più avanti. Questo è veramente il massimo. Il caso dell'Orsa diventa un noir, perché JJ4 innocente, lo dice la perizia, spunta la prova degli animalisti. È una vicenda che ci trasciniamo da mesi e poi alla fine scoprono che non era quella l'orsa che avrebbe ucciso. Pare che tutto sia legato all'impronta dentale che è stata lasciata, però adesso cercheremo di capirne anche di più. Il manifesto, il gran ballo. Questo è il titolo perché scelto. c'era Morandi, è vero questo? Sì, ieri c'è stata praticamente questa partecipazione. In Senato si è fatto festa per i 75 anni, è stato invitato Morandi a cantare nell'aula, si festeggia anche il compleanno della Costituzione che Meloni minaccia di cambiare da sola. Vorrei una riforma condivisa, ma vado avanti comunque. Oggi riceve le opposizioni una sfilata tattica, così scrive il manifesto. E poi c'è ancora notizia di Fuertes, addio polemico alla RAI. Andiamo al Libero adesso, attacco del PD alla casa, questa è l'apertura, lo scippo del mattone. I sindaci Dem e la Schlein lanciano una campagna contro i proprietari, vogliono requisire gli immobili sfitti e impedire gli affitti brevi nelle grandi città, addio ai nostri investimenti. Meloni, voglio riforme condivise, ma andremo avanti anche da soli. E poi la foto, notizia, una perizia scagiona l'orso, c'è una innocente quel titolo in è galera. veramente fantastico, c'è un innocente in galera. E poi aggiungono, tocca chiedere scusa all'orsa JJ4 se la perizia veterinaria forense mostrata dal suo avvocato sul corpo di Andrea Papi dice il vero, non è stata ad aggredire, diciamo, e uccidere il giovane podista nei boschi del Trentino il 5 aprile scorso. Abbiamo un altro innocente in galera, continua ancora scrive ancora al Libero. Siamo adesso sul Messaggero che abbiamo visto a proposito delle difficoltà dei medici e quindi della fuga e in corsia arrivano i neolaureati. Riforme, cioè nei paletti del governo, Meloni alle opposizioni prima sul tavolo, niente ostruzionismo, o facciamo da soli. Cassese alla sinistra, non rinneghi il merito, e RAI, poi Fuertes via, ribaltone nelle reti del TG. Poi c'è una notizia tragica, un bus nel vuoto, in 32 erano appena scesi, la comitiva di turisti diciamo evita la tragedia ed è morto purtroppo l'autista. Mamma mia, che situazione, guarda che foto. È brutta perché è finito in una scarpata per centinaia di metri. Poi lo abbiamo già letto su altri quotidiani, Jessica, il padre killer voleva uccidere anche il figlioletto, l'uomo confessa e chiede come sta mia figlia, il secondogenito ti salva nascosto dietro il divano. 9 come maggio, sta mia figlia dopo che l'ha uccisa? Dopo che l'ha uccisa. La parata tragica dello zar Putin, sempre più solo a proposito dei festeggiamenti, lo abbiamo detto, per la vittoria sui nazisti. Siamo adesso al Fatto Quotidiano. L'Unione Europea spara sulla Pax cinese e dirotta il PNR sulle armi, urgenza per spostare i fondi dalla sociale alle munizioni. Sanzioni contro i negoziati, si tratta, von der Leyen colpisce 7 società del dragone, aiutano Putin. Questa è la lettura che fa il Fatto Quotidiano. Sulla Verità si parla ancora, diciamo, di casa, ma è un po' più complesso il discorso, caldaie, sfratti e affitti. Chi ha una casa
è perduto. Ecco. La transizione green ci lascerà al verde, scrive ancora il quotidiano di Maurizio Belpietro. Non solo le auto, impianti di riscaldamento e condizionatori entrano nel mirino, oltre che dell'Unione Europea, dei sindaci di sinistra che vogliono anche impedire ai cittadini di destinare le abitazioni ad uso turistico. Il tutto in un paese dove ci sono oltre 500.000 di alloggi occupati abusivamente senza che nessuno faccia nulla. E poi si legge ancora sempre sulla prima pagina della Verità, l'Organizzazione Mondiale decide pure sulle mosse, dopo la resa ai diktat si torna alla normalità. La vicenda è sempre quella ovviamente legata al Covid, una battaglia che ha il quotidiano. Ancora c'è tempo, probabilmente forse per un paio di prime pagine con, vediamo subito, Il Riformista. Guarda, c'è un titolo molto particolare, Il Riformista, fotonotizia, ciao ciao bambina è il titolo scelto dal Riformista, quello che scrive. La prendono in giro, in qualche modo, diciamo sì. E poi La Nazione, Meloni e le riforme avanti anche da soli, e la Premier spinge sul nuovo assetto costituzionale, vorrei una scelta condivisa, ma io ho mandato, dice, dei cittadini e vado avanti. Questo è il concetto più volte espresso dalla Meloni. Abbiamo anche la prima pagina del Tempo che leggiamo subito, il PD ostacola le riforme, governo e lavoro, Meloni aperta al dialogo. Parliamo, sto già guardando, stai andando avanti. Parliamo ma no all'Aventino, o il mandato degli italiani. Al Schlein, in vista del primo faccia a faccia con la Premier, fa sapere che si opporrà a tutto, e quindi vedi che faccia a faccia, ma vediamo un po' che cosa dicono Tajani e la Meloni. Gli famo uno scherzo, gli dimo che vorremmo rimettere la monarchia. Quindi questo è, devo dire, pungente e bellissimo. Il titolo scelto stamattina dal Tempo, quotidiano romano. Finiamo qui con la rassegna stampa nazionale, poi più avanti magari potremmo fare anche degli approfondimenti. Guardiamoci un po' il meteo. State con noi, buongiorno Sicilia. Ben ritrovati da Sofia Inglese di Trebi Meteo. Ci attende una settimana dinamica sul nostro territorio, con un susseguirsi di perturbazioni nel corso della giornata di martedì, tempo infatti in peggioramento a partire dal nord-ovest con qualche fenomeno sparso, condizioni di marcata variabilità invece al centro-sud. Tempo infatti anche a tratti instabile sulla Sicilia, con qualche fenomeno a macchia di leopardo che potrà essere localmente anche a carattere temporalesco, specie sui settori interni. Le temperature saranno in calo di qualche grado, specie nelle aree non soleggiate, con massime infatti che si aggireranno intorno ai 22 e 23 gradi. Condizioni di marcata variabilità nel corso della giornata di mercoledì, giornata infatti di alternanza tra sole e nubi, con qualche possibile fenomeno associato che interesserà principalmente il messinese, la ventilazione debole a regime di brezza lungo le zone costiere, con mari che saranno prevalentemente calmi. Temperature che non subiranno particolari variazioni, solo lieve rialzo di qualche grado, con valori massimi intorno ai 23-24 gradi. Ma per maggiori dettagli sulla vostra località vi rimando come sempre all'app gratuita di Trebi Meteo. 8 e in punto. Abbiamo con noi un ospite, il professor Rosario Leonardi, andrologo, urologo. Grazie di essere con noi, buona giornata. Cresce il consumo delle medicine come Viagra e Cialis usate dagli uomini per vincere ansie e insicurezze nei rapporti sessuali. Il risultato è che molto spesso provocano dei disturbi cronici. È così, dottore? Questi disturbi sono in aumento? Diciamo che è un momento difficile per il sesso maschile, è un momento di difficoltà perché diciamo che degli stereotipi che oggi girano molto sui web mettono l'uomo medio in grande difficoltà di identità. Ecco, diciamo che l'uomo prestante al 100% oggi è quasi un must piuttosto che un'eccezione, e quindi è chiaro che si fa uso e abuso di queste compresse per cercare di raggiungere questo top di prestazione che spesso non è poi la regola. E questo soprattutto tra i giovani, vero professore? Ma i giovani più di tutti, perché i giovani chiaramente sono quelli che più facilmente vanno a vedere su internet anche
dei falsi modelli, e quindi si immaginano... Anche i siti porno, queste cose I qua. siti porno sono assolutamente molto visitati dai giovani, e pensano che quella sia la realtà, e quindi di fatto poi cercano di trovare una soluzione per dare alla propria prestazione normale una super prestazione. Quindi non è, diciamo, in termini medici, senza dare giudizi di tipo morale o altro, non ne avrebbero bisogno, è questo? Ma sicuramente il 90% di loro no. Diciamo che è assolutamente lungi da dare qualunque giudizio di tipo etico-morale, ma è chiaro che la salute e il benessere sessuale è un qualcosa che deve comunque essere l'obiettivo dei giovani, ma di tutti, perché il disagio sessuale che oggi aleggia nella popolazione è un qualcosa che dovrebbe far riflettere molto. Anche sui nostri modelli, sui nostri stili di vita, l'idea che comportamenti, diciamo, che vanno. Ecco, ma il Viagra e il Cialis usati in questa maniera, così, diciamo, un po' alla bella e meglio, provoca poi dipendenza? Ma è una dipendenza di tipo psichico, non una dipendenza di tipo reale. Nel senso che poi non ci si sente sicuri se non si ha la compressina in tasca nel momento in cui magari ci si approccia a un rapporto sessuale. Ecco. Quindi non c'è una dipendenza fisica, ecco, come può essere per esempio un oppioide, no? Però c'è una dipendenza psicologica che è importante, è pericolosa, no? Certo, è importante, tant'è vero che quando c'è un problema bisogna rivolgersi all'andrologo piuttosto che curarsi fai da te, perché l'andrologo ti dosa il farmaco, te lo gestisce in modo tale che poi tu ne possa fare a meno. Questo nel caso in cui non si tratti appunto di aderire a modelli di superuomo, eccetera, eccetera, ma chi ha realmente dei disturbi. Dei problemi, certo, i problemi esistono, sono problemi talvolta organici, legati il più delle volte a problematiche metaboliche tipo diabete, per esempio, ipertensione, problemi vascolari. Ricordo che le alterazioni vascolari al pene possono precedere di anni i problemi alle coronarie, tant'è vero che noi andrologi diciamo DE, disfunzione erettile, evento sentinella, curati, fatti vedere e probabilmente ti salvi la vita. Quindi non da un eccesso all'altro, cioè nemmeno trascurarlo questo tipo di problema. Assolutamente no, e non va trascurato, va gestito come un qualunque problema della nostra salute, e chiaramente in tutto questo bisogna anche considerare che tipo di rapporto uno gestisce, se è un rapporto stabile, occasionale, il rapporto con la moglie, il ruolo della partner, è un problema sociale più oltre che essere un problema medico. Perché poi questo può aumentare anche la dose di stress e di tensione, e quindi creare poi disfunzioni. Certo. Aggravare le disfunzioni, diciamo. Certo, il rapporto in pratica in una coppia stabile è un rapporto a due, e quindi come reagisce l'altro nei confronti di una disfunzione è fondamentale. Ci può essere indifferenza, ci può essere rabbia, ci può essere attenzione. Quindi sono tre modi diversi di vedere il problema e spesso tre modi diversi che portano a soluzioni diverse. È logico, perché se ci si sente capiti, tanto per dirne banalmente, può essere utile. Un supporto, certo, è un supporto assolutamente. Quali sì. sono gli esami da fare? Accennando per chi non è rapidamente addetto ai lavori. Certo, intanto gli esami metabolici per capire se c'è qualche fattore di rischio, gli esami ormonali, perché è chiaro che qualche volta ci può essere una carenza di testosterone reale o indotta, la prolattina per esempio, l'omocisteina, cioè tutte quelle, la glicemia, ne avevamo parlato prima, certo. Non dimentichiamo il colesterolo, insomma tutti esami generali per la salute in senso generale. E poi qualora ci fossero problemi sospetti di alterazione vascolare, un esame principe è l'eco color Doppler del pene dinamico. Che cos'è? Un esame ecografico che fa vedere i vasi del pene come sono combinati, se sono liberi, se sono in uno stato di spasmo, se il sangue arriva in maniera corretta o meno. Sono esami molto semplici da fare, non sono invasivi, ecco, questo voglio dire. E comunque si avverte anche, diciamo così, in ambulatori, nei reparti medici, una crescita di questo Sì, il fenomeno è in crescita esponenziale. Esponenziale. Perché, ripeto, non è un problema solo di alterazione organica, ma di disagio sessuale. Quindi c'è uno stato generale
come dire, incapacità di collocarsi nel posto giusto con i propri mezzi e con le proprie prestazioni in un contesto corretto. Quindi c'è un'alterazione anche di contesto. Spesso i giovani, per esempio, oggi hanno un rapporto col sesso difficile. Sappiamo... In che senso, professore? Cioè... Ma intanto perché sappiamo che ci sono anche crescenti diciamo, motivi di orientamento sessuale, non come una volta. Sappiamo che c'è la cosiddetta sessualità, l'omosessualità lo sappiamo, non possiamo considerarla patologia, ma comunque è un qualcosa che anche soffre di queste problematiche, perché il rapporto a due non deve essere necessariamente un rapporto uomo-donna, certo. Può essere anche un rapporto donna-donna, uomo-uomo, ma anche in questi contesti ci può essere un problema di disfunzione erettile e di disagio sessuale. Certo. E quindi è chiaro che il quadro si amplia moltissimo e i contesti sono diversi, i rapporti, diciamo, il substrato culturale dei soggetti del rapporto sono diversi, quindi come ben può capire non è soltanto un fatto organico ma diventa un fatto sociale, ecco perché è esponenziale. Voi avete anche un ruolo, diciamo, da psicologi, diciamo, da sociologi, come dire? Sì, diciamo che l'aspetto sessuologico è importante. Chi ha avuto la fortuna di specializzarsi anche in sessuologia ha affrontato anche queste problematiche che non sono soltanto problematiche mediche ma sono anche problematiche sociali, problematiche psicologiche. C'è poi una figura anche particolare che è lo psicosessuologo che si occupa proprio del problema psicologico di queste problematiche. Chi dovesse avvertire questo tipo di disagio, lei cosa suggerisce? Prima gli esami, diciamo, che si devono fare, oppure un colloquio con... Ma la cosa iniziale sicuramente è escludere che ci siano problematiche organiche, poi se l'andrologo ha anche una formazione sessuologica, insomma, è sicuramente solo anche che meglio. Certe volte quando si è molto giovane tutto questo diventa un po' più difficile, complicato, no? Complicato perché si ha paura di andare dal medico e quindi... Anche di parlarne in famiglia, per esempio. In famiglia ormai se ne parla poco. Poco proprio. Diciamo che si parla di più con gli amici, nel cosiddetto branco, no? Oggi c'è questa entità sociale che non è la famiglia ma sono gli amici, insomma, secondo uno schema ben definito. E poi chiaramente spesso bisogna avere la forza di parlarne col medico, tant'è vero che noi gli anni scorsi abbiamo iniziato un percorso di educazione sessuale nelle scuole che secondo me è un fatto dovuto ai nostri giovani, perché una cosa è la conoscenza, come diceva lei, di siti porno, no? Dove si ha un'immagine distorta della sessualità, una cosa è l'educazione alla giusta affettività, che è una cosa diversa. Professore, io le volevo chiedere, ma ci sono dei rischi legati all'utilizzo di questi farmaci per aumentare le prestazioni? Perché è chiaro che una ragazza di 18 anni incomincia a 18 anni a fare uso di questi farmaci, c'è probabilmente forse un rischio. Ma questi farmaci sono tutto sommato farmaci sicuri, non sono farmaci che creano grossi rischi ai dosaggi giusti e nei contesti giusti. È chiaro che se noi associamo alla compressa anche l'alcol possiamo avere cali pressori importanti, come per esempio un soggetto che è avanti negli anni ed ha una problematica coronarica non conosciuta, per cui non può salire un piano di scale, si prende un Viagra ad alti dosaggi, è chiaro che può avere poi problemi di sincope, problemi cardiologici importanti. Quindi la somministrazione dovrebbe essere sempre dopo una prescrizione medica, non fatta a caso. Per concludere, professore, lei parlava dell'esigenza di diffondere un po' meglio l'educazione sessuale e sentimentale, diceva poco fa. Sì, affettiva, perché in effetti siamo in un mondo anaffettivo, cioè in un mondo dove il rapporto è con lo schermo, non è un rapporto con la persona. Spesso questi ragazzi si mettono assieme e si lasciano con un like, una cosa che insomma ai nostri tempi non era possibile. C'era un dialogo, bisognava sentire l'altra parte, oggi l'altra parte non esiste, c'è un rapporto molto egoistico dove in pratica c'è una introspezione di un messaggio che può significare tutto e niente, perché non c'è, come dire, la comunicazione anche visiva, anche l'espressione, noi stiamo parlando, insomma, no? Se c'è il sorriso, l'empatia, ecco. Lo schermo non dà tutto questo, quindi è una comunicazione molto sull'io e non sul noi. Quindi lì diventerebbe importantissimo il ruolo della famiglia e della scuola.
Esatto, la famiglia sicuramente dovrebbe riappropriarsi di questo spazio difficile, perché è chiaro che è uno spazio che diciamo, ha lasciato ad altri, e la scuola, perché è chiaro che la scuola come istituzione della cultura è anche istituzione della formazione al rapporto sociale. Grazie professor Leonardi per queste importanti informazioni e anche raccomandazioni. Adesso facciamo una pausa ancora e poi parleremo dei nuovi impegni antimafia della Chiesa siciliana. State con noi, buongiorno Sicilia. Grazie, buongiorno. Grazie a lei. 8:15 in punto, siete a Buongiorno Sicilia con Michele Cucuzza Ed Angelo Gagliano. Allora, diamo ancora un po' un'occhiata ai quotidiani? Sì, ci sono un paio di notizie, mi piace sottolineare, e intanto guarda, torniamo a parlare di caro prezzi, perché la notizia è sul Messaggero. A proposito delle speculazioni, i prezzi calano nei campi ma nei negozi restano alti. Per zucchine, melanzane, spinaci, costi già all'ingrosso sono già calati, non al dettaglio. In un anno gli spaghetti più cari del 17%, ne abbiamo parlato anche ieri, e poi mentre il grano è ribassato addirittura del 28%. Quindi insomma questa è la situazione. Il carrello della spesa, variazione dei prezzi all'ingrosso, rilevato da Unioncamera, vedi i prezzi come sono cambiati. Vanno meno 43,3% il ribasso, mentre invece quando andiamo a comprare più 3%. Il cavolfiore è stabile, le zucchine invece sono calate del 32%, sono aumentate del 2% al dettaglio, i carciofi sono scesi del 27%, sono aumentati del 5%. Cioè aumenti ingiustificati. Esattamente, aumenti ingiustificati, e poi rincari del 23% anche per il gelato, con il caldo i consumi sono ripartiti e quindi basta che ci sia un aumento di qualche cosa, cioè di consumi, e allora subito aumentano i prezzi. Non si fanno sfuggire Assolutamente, nulla. controllano tutto, anche i gelati. Questa è una notizia, anche questa è una notizia piuttosto seria, perché ti ricordi la docente vittima di bullismo? Già. E la beffa della professoressa umiliata dagli studenti ed è stata sospesa dal sospesa. preside. L'hanno buttata per terra e poi postato il video sui social, poi accusata di molestie verso un ragazzo. Li ho denunciati, mi sento ferita, voglio giustizia. Ma ha ragione, a Latina. Questo è quello che è successo a Latina. Ma ci sono altre notizie che arrivano dai quotidiani stamattina. La cyberpedofilia, Michele, un altro grave... A proposito di rete. Grave problema. La rete dell'orrore. In un anno adescati 90 bambini. Caspita. Ma la notizia è che l'età si abbassa sempre di più e cresce il numero dei piccoli, anche di 10 anni, plagiati da adulti che si presentano come coetanei sui social. In 4 mesi già 14 casi accertati di minori molestati online, 12 le persone arrestate nel 2022. Bisognerebbe stargli dietro ai bambini quando stanno sui telefonini e sui computer. E c'è il racconto poi di un genitore: mia figlia era convinta di parlare con un ragazzino di 15 anni, invece era un cinquantenne ed è finito adesso sotto processo. Quindi la rete, vedi, è davvero insidiosa. Traumi terribili per questi bambini. Nasconde davvero tantissime insidie. Adesso c'è invece una curiosità che mi piace segnalarti. I nuovi mondi, titola Repubblica, una caverna con vista sulle valli della Luna. Per vivere nello spazio torneremo primitivi. Cioè saremo nelle caverne. Costruire lassù significa portare la terra con te. Insomma, stiamo parlando di scenari futuristici, ovviamente. Una caverna lunare, non è una caverna. male. Questo è il rendering di un insediamento in una caverna lunare, i cunicoli potrebbero ospitare i pionieri delle future missioni. Quindi pensa, l'uomo è davvero, la fantasia dell'uomo è impressionante, al di là di quello che può essere l'intelligenza artificiale, di tutto quello che ci può offrire la rete, no? Però l'uomo batte tutti. L'esplorazione, la fantasia, la voglia di trovare nuove frontiere. La curiosità. Esattamente. Poi sempre ancora dalle pagine interne dei quotidiani questa mattina c'è una notizia che
così spaziamo dalla cronaca, arriviamo anche allo spettacolo. Mengoni Show a Liverpool, torno dopo 10 anni, ma stavolta me la godo tutta, incontro con il cantante alla vigilia dell'Eurovision, che è il festival, insomma, europeo. E lui rappresenta l'Italia. Rappresenta l'Italia, una bella storia quella che racconta Mengoni. Sempre dai quotidiani, per spaziare, mi piace trovare una notizia di economia. Prima abbiamo parlato di come i costi, insomma, non rispettino poi l'andamento reale, no? Noi paghiamo di tasca. Però qui c'è la Cina che sta per fare una mossa intelligente, pare. La mossa della Cina sull'auto: produrre le batterie in Europa. Progetti miliardari in impianti per aggirare il blocco all'import. L'Italia viene snobbata. Ancora una volta, è vero, l'Italia vuole abbandonare la via della seta, no? Perché c'è questa discussione e la Cina ha i suoi progetti. Ecco, lì c'è la mappa. Esattamente, l'Italia in questo momento verrebbe lasciata fuori da questi investimenti che la Cina sta approvando per quella che è l'auto del futuro, no? Le batterie dell'auto, perché le auto si avviano ad essere sempre più elettriche. Comunque i motori, diciamo, a scoppio, quelli a benzina tradizionali, saranno banditi, prima o poi dovrebbe arrivare questa notizia. Poi torniamo invece alle altre notizie. Ce n'è una che arriva, però mi piace evidenziarla, dall'Inghilterra. Vediamo se riusciamo tra i tanti quotidiani di stamattina a parlare anche... Ma quanti ne hai? Ne hai 200 lì? Ne ho tantissimi, ne ho veramente tanti. Cioè, il nostro Angelo riesce a districarsi in quella marea di pagine. C'è davvero di tutto, guarda, stamattina sui quotidiani. C'è la prima foto ufficiale di Carlo. L'abbiamo visto prima con Meghan che andava a fare trekking, no? E qui c'è la foto ufficiale di due immagini diffuse proprio Carlo da, III. esattamente, del Buckingham Palace, re Carlo III e della regina Camilla incoronati per l'appunto sabato. Il trekking di Meghan e il volontariato di Kate, la distanza tra i Windsor, diffuse le foto ufficiali di re e regina grazie al paese. Questo è il racconto che ci restituisce il Corriere della Sera su quelle che sono le prime immagini ufficiali. Attenzione, questa è l'immagine ufficiale di re Carlo III. Dunque la nuova era è cominciata di fatto con l'incoronazione avvenuta proprio sabato. Poi torniamo invece alle notizie un po' più pesanti, fra virgolette, perché parliamo di guerra, no? E il conflitto continua, nonostante insomma i tentativi, abbiamo detto da una parte e dall'altra, un po' la Cina, un po' l'Europa, tutti quanti stiano facendo la mediazione, ha fatto Erdogan. Pioggia di fuoco su Kiev, decine di attacchi sulla capitale, missili su Odessa, li abbiamo respinti tutti, dicono gli ucraini. Zelensky cambia la data più cara a Mosca, il 9 maggio si celebrerà l'Europa, l'abbiamo visto, quindi c'è l'ennesimo tentativo, la conferma dell'avvicinamento dell'Ucraina all'Europa. Si distacca sempre più da quella che poteva essere considerata la madre patria, no? Russia, perché una volta l'Ucraina faceva parte di quella che era l'Unione Sovietica, poi dopo la caduta del muro, dopo il disfacimento di quello che è stato l'impero sovietico, è diventata una nazione libera. Però attenzione, da una parte c'è chi subisce le bombe, dall'altra parte nelle retrovie russe cresce la paura. C'è un rischio droni, niente festa della vittoria. Dopo cosa è accaduto, dopo gli attacchi che ci sono stati sul territorio russo, a Kursk, tra i fanatici di Putin che temono incursioni nell'anniversario della sconfitta del nazismo, le bimbe che indossano la Z e le bandiere dell'URSS, l'Ucraina ci minaccia, ma Mosca allestisce la parata. La situazione è certamente... La parata è oggi, La parata è oggi, però è un po', diciamo, limitata. Un clima di tensione. Grande tensione, perché si temono, si possono pensare che ci possano essere delle incursioni in territorio russo da parte di droni che potrebbero arrivare. Droni ucraini. Droni ucraini, questa è la situazione. Poi ancora, sempre su questo tema, vedi anche Repubblica, Kiev annulla la festa della vittoria russa, da oggi il 9 maggio è il giorno dell'Unione Europea. Mosca blindata, sfilata
date cancellate, ma Putin parlerà. Ricordiamo il simbolo della vittoria per i russi. E sta sui carri armati anche russi che invadono l'Ucraina. Appare sempre più lontana, peraltro. In questo momento diciamo che anche la stessa armata Wagner in qualche modo pare che stia segnando il passo a Bakhmut, dove gli ucraini hanno riconquistato una parte del territorio, un territorio distrutto, assolutamente ormai raso quasi al suolo. Direi di tornare, se tu sei d'accordo, su alcune prime pagine che non abbiamo visto questa mattina, visto che abbiamo il tempo per approfondire. E allora la Gazzetta del Mezzogiorno, con la famiglia sterminata, confessa il panettiere, il duplice omicidio di Torremaggiore, il figlio si è salvato nascondendosi dietro un divano, il bimbo, dunque il bimbo piccolo, PNR. Ecco la mappa, 6 miliardi destinati alla Puglia, una alla Basilicata, corsa contro il tempo e poi ancora le riforme, la Meloni vede le opposizioni, Puglia va in pensione, l'assegno di cura, questa è una cosa strettamente legata. legata. Facciamo una pausa, se tu sei d'accordo, con un sorriso e ci guardiamo il promo di Insieme. Il giorno dopo sulla spiaggia non c'era più un ombrellone, c'era un accampamento. E accanto a noi c'era una famiglia di Milano, la signora Aurora, che aveva un bambino della mia stessa età, Andrea, e io e Andrea giocavamo insieme. Solo che la signora Aurora a mezzogiorno arrivava sul bagnasciuga, guardava il figlio da lontano, spiaggia affollata, immaginate una spiaggia affollata, lei arrivava sul bagnasciuga, guardava il figlio da lontano e diceva: Andrea, è mezzogiorno, sali che si mangia. E Andrea zitto e muto usciva dall'acqua asciutto e andava a mangiare. All'orario di pranzo nostro, il 4 mancano un quarto. Mia mamma voleva venire a chiamarmi e voleva parlare in italiano per non fare brutta figura con la signora di Milano, e iniziava a sorridere, perché per mia mamma sorridere era già in italiano. Mia mamma arrivava sul bagnasciugo con quel pareo attaccato giusto con la punta, e dopo mangiato con l'etichetta bianca interna, zatteroni di sughero e polpaccio alla Bruscolotti, vecchio difensore del Napoli, tallone duro tipo scorze grana padano, mignolo sull'alluce, smalto rosso e dita incriccate di un anno con un callo a pallina che mia mamma usava da biberon da mettere in bocca a mio fratello per farlo stare zitto. Mia mamma arrivava sul bagnasciuga, mi guardava da lontano, mani sui fianchi, e da lontano diceva: Ciro, sali, vieni, mangi. Sciutti un po' di sole in petto. Sali, mangi, che mamma ti monna una perseca. Sali, sciutti, mi stai facendo rannare. Vieni, sciutti, ti stai spognando le rete. E vieni a respirare un po' di ionio. Sciutti, mangi, sali, vieni. Io non la pensavo proprio. Ciro! A un certo punto mia mamma si alzava sulle punte e mi guardava: chi t'è morto? Diceva la signora a fianco: ma come dici le parole a tuo figlio? Non è una domanda! Voglio vedere se il bambino si ricorda ultimamente che è morto a lui e a mio marito che non si alza dalla sedia e lo va a prendere. Grazie, viva l'estate, viva il mare. Mauro! Da non perdere Insieme. Allora, abbiamo parlato del fatto che aumentano i prezzi in maniera ingiustificata e i salari rimangono quelli che sono, e i nostri purtroppo sono tra i più bassi d'Europa. E come non bastasse, per i più giovani sono dolori, perché i giovani che nel 1985 a 35 anni guadagnavano in media il 20% in meno rispetto ai colleghi più di età maggiore, insomma ultra cinquantenni e così via, oggi la differenza tra chi è appena assunto giovane e chi ha parecchi anni di carriera è di circa il 40%, quasi il doppio di stipendio. Quindi battaglia degli stipendi, come la definiscono giornalisticamente, con vincitori e vinti. Ne vogliamo parlare con Antonio Perdichizzi, che è della piccola industria Confindustria Catania. Buongiorno e benvenuto. E con Buongiorno.
Sebastiano Cappuccio della CISL della Sicilia. Per Dichizi, voi che avete il polso un po' della situazione, piccola industria, Confindustria a Catania, è così, e corrispondono a questi dati che abbiamo enunciato, cioè da una parte salari bassissimi rispetto al resto dell'Europa, tra i più bassi d'Europa, e dall'altra grande divario tra giovani e diciamo, chi è un po' più avanti negli anni nell'occupazione. Sì, oggettivamente quello che sta succedendo in questi anni è anche la dinamica dell'inflazione e delle varie crisi, quella sanitaria prima, energetica poi, ha messo a dura prova l'equilibrio che si era creato nei prossimi anni, fermo restando che probabilmente sono problemi che partono da lontano. Ci sono divari importanti, come troppo spesso accade. Questi divari riguardano in particolare anche il nord e il sud del nostro paese e troppo spesso purtroppo riguardano i più giovani. Ci tengo a fare una precisazione importante. Credo che, e sono sicuro che anche l'altro collega potrà confermarlo, una delle cose più importanti e principali è sicuramente il rispetto delle regole, perché abbiamo già oggi con la contrattazione collettiva, con i contratti di lavoro che le industrie, le imprese, soprattutto voglio dire quelle aderenti a Confindustria che hanno una certa dimensione, devono competere sui mercati, hanno già dei parametri e delle regole assolutamente, devo dire, valide, funzionali e che su un tema di retribuzione minima o salario minimo si trovano già come dispositivi abbastanza avanti. C'è un tema di rispetto di queste regole che non sempre magari viene riuscito, diciamo, viene applicato e questo è un primo punto. Poi sulla dinamica retributiva di ingresso dei più giovani, dell'equo compenso, perché il mercato del lavoro è sempre più competitivo e dobbiamo essere bravi ad attrarre i giovani, trattenerli nel nostro sud e magari farli anche tornare, effettivamente c'è molto da fare e anche le imprese devono fare la loro parte. Sentiamo il sindacato. Cappuccio, come fronteggiate o cercate di fronteggiare questo divario, questo gap salariale tra i più giovani e quelli che hanno un'età maggiore, che fanno le stesse mansioni e dovrebbero ricevere più o meno lo stesso salario, a parte l'anzianità naturalmente, che anche quella conta? Ma guardi, intanto grazie per la domanda. Condivido anche le riflessioni che faceva il dottore di Confindustria, e cioè intanto noi siamo in una fase molto complessa, ovviamente che riguarda questo riassetto economico-sociale complessivo a seguito dei temi legati all'economia degli anni scorsi, la pandemia, la guerra, eccetera. Siamo in una fase in cui l'inflazione, per effetto delle condizioni anche determinate dalla guerra in Ucraina, ha assunto, e quindi aumento di tariffe, di prezzi e così via, ha assunto 2 cifre in questo paese, mai successo nei decenni precedenti. Allora bisogna concentrarsi fortemente sul tema del lavoro, e sul tema del lavoro bisogna concentrarsi su 2 aspetti. Noi riteniamo da una parte, peraltro ci è aperta una mobilitazione nazionale in questo momento da parte dei sindacati confederali CGIL, CISL qui nei confronti del governo, perché noi pensiamo che partendo dal decreto fiscale, che deve essere, come dire, affrontato diversamente, partendo dal decreto delega sul lavoro che ha messo in campo il governo, che anche questo va aperto in confronto in modo più dettagliato, bisogna partire da alcune questioni. Noi pensiamo prima che bisogna riprendere una politica dei redditi in questo momento nel Paese. Cosa vuol dire politica dei redditi, Cappuccio? Politica dei redditi significa andare ad affrontare proprio la questione legata ai salari, alle pensioni e agli stipendi che stanno subendo ovviamente per effetto dell'inflazione una caduta verticale. Da questo punto di vista, un primo aspetto, bene la prima parte che il governo ha affrontato sul cuneo fiscale, cioè significa sullo scarico della tassazione sul lavoro, però ancora non basta, bisogna accentuare e aumentare il tema legato al cuneo fiscale, bisogna poi riequilibrare sul tema del fisco quelli che sono, come dire, gli elementi che contribuiscono e pagano di più, e cioè
chi lavora, e quindi il lavoro e lo scarico delle tasse sul lavoro a fronte di un problema legato al fisco in questo paese che va totalmente ridisegnato. Inoltre bisogna mettere al centro un forte collegamento fra un investimento sul lavoro, le politiche attive, che sono quelle che devono rilanciare proprio le professionalità, le capacità di tenuta all'interno del mercato del lavoro, e rispetto a tutto questo bisogna concentrarsi su questi temi. Intanto rinnovare immediatamente tutti i contratti che, come ben si sa, in questo paese ancora sono fermi, peraltro ce ne sono alcuni che sono fermi da tanti anni, e nei rinnovi contrattuali, come diceva peraltro Confindustria, dentro i contratti il nostro paese è assolutamente in linea con le retribuzioni da affidare rispetto alle professionalità, cioè il rispetto dei contratti di lavoro garantisce alle professionalità richieste una retribuzione assolutamente adeguata. Quindi è un sistema complessivo che bisogna rimettere in moto da questo punto di vista. Però ci sono queste contraddizioni molto, molto evidenti. Da una parte il divario salariale tra giovani e meno giovani, e dall'altra ancora i salari nostri che sono tra i più bassi d'Europa. Per Di Chizzi ce lo confermava, è così, no? Sì, è così. Un accenno velocissimo al fatto che sappiamo tutti che la situazione è drammatica. Vedendo quella slide prima, su questi divari retributivi, consideriamo che le persone in quella fascia d'età, purtroppo, diciamo, ci sono quelli che lavorano e sono in questa situazione, poi abbiamo quelli, i cosiddetti NEET, no? Quelli che non lavorano e non sono in formazione, che nella nostra regione sono almeno il 25% e in certe fasce molte di più, e aggiungo, abbiamo una serie di persone che purtroppo perdiamo ancora prima della possibilità dell'ingresso nel mercato del lavoro a causa della dispersione scolastica. Ecco, così generiamo fenomeni di povertà, e con questi dati non possiamo meravigliarci se negli ultimi 10 anni abbiamo perso 275.000 corregionali che hanno scelto di andare altrove per una necessità, anzi non hanno scelto, è stata una imposizione della mancanza del lavoro o del lavoro corretto. Questo gap salariale è un tema estremamente importante, così come quello della creazione di lavoro. Se non riusciamo a innescare velocemente, e appunto come vedete trovate tanto la Confindustria quanto il sindacato molte linee su questo, il rispetto delle regole garantisce standard di qualità, standard europei, però dobbiamo fare uno sforzo in più. Credo che le imprese stiano comprendendo come investire correttamente nei giovani, sia nella fase di primo inserimento, mi riferisco anche agli stage o ai periodi di apprendistato in cui probabilmente bisogna sforzarsi di più per garantire delle retribuzioni idonee, e poi nella fase di inserimento contrattuale bisogna dare più possibilità di costruire il loro futuro. Perfetto. Anche perché le sfide che abbiamo oggi si vincono solo così. Grazie. Caputo, è una strada, come dire, che voi condividete, si può, come dire, ridurre questo gap, si può anche ripercorrere un po' le medie europee e tornare ad essere un paese con i livelli, diciamo così, in linea con l'Unione? Guardi, assolutamente sì. Ripeto, buona parte delle cose che ha detto il collega di Confindustria sono assolutamente corrette, ma noi stiamo spingendo su questo. Peraltro siamo in una fase in cui, come ben si sa, al di là delle discussioni o delle chiacchiere sul come la modalità, abbiamo una mole di investimenti importanti, ovviamente partendo dal piano di resilienza, agganciandoli a quelli dei fondi comunitari europei, che nello specifico sulla coesione sociale e sul lavoro, poi ci sono le infrastrutture, ci sono le questioni energetiche, tutto qua, ma c'è una condizione per un riassetto e un rilancio attraverso gli investimenti di quelle che sono le politiche occupazionali, e quindi questo è perfettamente in linea. È chiaro che però bisogna su questo mettere in campo un confronto concreto. Noi siamo assolutamente disponibili, perché il lavoro mica si inventa, il lavoro lo costruisci. Mi sembra un orientamento Michele, molto per chiaro. chiudere, se permetti, c'è una fotografia, guarda, che il giornale testimonia stamattina alla Stampa, guardate.
10 città italiane per gli stagisti. Roma, quella che dà di più, 792 euro al mese, Catania 644. Quella che ne dà di meno. Quelli che ne dà di meno, però se andiamo all'estero, Londra 2.753 euro, Nottingham 2.058, Manchester 2.015, Newcastle 1.855, Stoccolma 3.111. Mamma mia. Questi sono gli stipendi Aiuto. per lo stage negli altri paesi europei. Vabbè, questa prego, guardi, per concludere brevemente, per favore. Sì, ma dice assolutamente correttamente, ma per fare questo intanto rinnoviamo tutti i contratti e non rinnoviamoli solo ed esclusivamente con le percentuali che ci si inventa, ma rinnoviamoli rispetto a quello che è il tema che oggi sta aggredendo i salari e quindi l'inflazione. Diamo intanto corso a questo, dopodiché rispetto alle professionalità i nostri contratti prevedono assolutamente dei salari equilibrati rispetto alle professionalità e delle progressioni già previste. Bene, grazie a Sebastiano Cappuccio della CISL Sicilia, grazie a Antonio Perdichizzi, Piccola Industria Confindustria Catania. Adesso facciamo una breve pausa e poi parleremo dell'anatema di Giovanni Paolo II contro la mafia, il nuovo impegno della Chiesa. State con noi. 8:41, abbiamo ancora un argomento importante da affrontare oggi, è l'intenzione, la volontà della Conferenza Episcopale Siciliana di spezzare definitivamente ogni residuo legame che ci possa eventualmente essere tra la mafia e i riti religiosi della Chiesa, ed è sulla scia di quanto 30 anni fa aveva stabilito con un anatema famoso e importante Giovanni Paolo II nella Valle dei Templi. Rivediamolo. Dio ha detto una volta: non uccidere. Non può uomo, qualsiasi umana agglomerazione, mafia, non può cambiare e calpestare questo diritto santissimo di Dio. Questo popolo siciliano, talmente attaccato alla vita, popolo che ama la vita, che dà la vita, non può vivere sempre sotto la pressione di una civiltà contraria, civiltà della morte. Qui ci vuole civiltà della vita. Nel nome di questo Cristo crocifisso e risorto, di questo Cristo che è vita, via, verità e vita. Lo dico ai responsabili, convertitevi, una volta verrà il giudizio di Dio. Una condanna severissima, quella di Giovanni Paolo II. Con noi Monsignor Antonino Raspanti, che è presidente della CESI in collegamento. Buongiorno e benvenuto. Buongiorno, buongiorno a voi tutti. Come Commissione Episcopale Siciliana siete su questa scia e avete firmato un nuovo protocollo di collaborazione per spezzare qualunque residuo, eventuale legame tra la mafia e i riti religiosi. Insomma, un protocollo contro gli inchini nelle processioni religiose? Sì, certo, è un protocollo che mira ad una ampia e sistemica collaborazione in questo caso con la Regione Siciliana e con la Commissione Antimafia, ma con loro non vogliamo fermarci soltanto alla comunità cristiana e per così dire all'azione della Commissione, ma vorremmo intraprendere una serie di iniziative per mettere maggiormente a sistema e far sì che le varie iniziative prese dai vari enti, dalle scuole, dalle forze dell'ordine, non siano episodiche ma siano sempre mirate, il più possibile quantomeno mirate, soprattutto in quei quartieri delle città, dei paesi che sono fortemente a rischio. È vero che dall'altra parte al nostro interno, come lei ha accennato, già da alcuni decenni stiamo mettendo sempre più a fuoco
le distinzioni e le separazioni che debbono esserci tra espressioni rituali che provengono autenticamente, insomma, cristiane, da un animo di persone che vogliono seguire in tutto e per tutto il mandato evangelico, e chi invece obiettivamente segue ben altro, anche se tenta di, con una religiosità che io chiamo pervertita, tenta di obbedire al Vangelo, ma in realtà obbedisce ad altro. Perché le mafie continuano, le mafie continuano a utilizzare in modo strumentale, superstizioso, la fede, la religione, la religiosità per attrarre poi, come dire, adepti, no? Credo che adesso accade un po' meno, data la secolarizzazione proprio fortissima, cioè la presenza e l'accoglienza della Chiesa e dei nostri riti in Italia e nel sud Italia non è quella di 40-50 anni fa. Però ovviamente godiamo ancora di una vera autorevolezza morale e credibilità, ovviamente, e finché, poiché ne godiamo, questi uomini tendono ad accreditarsi presso la gente, presso la popolazione, e allora, come dice lei, sfruttare, strumentalizzare è la cosa più logica. D'altra parte loro sono nati nella nostra stessa cultura, quindi loro la portano dentro di sé. Il problema è che la volgono, come strumentalmente, come lei dice, la volgono ai propri scopi, che sono tutt'altro che umani e cristiani, per ovvie ragioni. Monsignore, quindi noi dobbiamo... Sì, prego. Noi dobbiamo nettamente fare chiarezza e portare a maggiore consapevolezza tutte le componenti della comunità cristiana e di quella civile. È importante da questo punto di vista, Monsignore, il fatto che abbiate questa intesa con la Commissione Antimafia e con l'istituzione della Regione Sicilia, no? Certo, perché da soli non è facile. Faccio un esempio concreto, lei parlava delle processioni. Se io, come è capitato, o qualcuno dei miei confratelli vescovi deve dire al capovara o al parroco di quella processione: guarda, fammi un elenco esatto di chi porterà il santo nella prossima processione. Da questo elenco può emergere che ci sono 2 su 40 persone che, diciamo così, non sono affidabili, non o probabilmente sono veramente... Ecco, perfettamente. Allora, chi glielo dice? Dirglielo è una grande responsabilità, e se io lascio solo il parroco o solo il capovara ad andarglielo a dire, lei capisce che il rischio è altissimo, anche della vita. E allora dobbiamo, come è accaduto per i magistrati, come non dobbiamo lasciare solo le singole persone nel compito loro affidato e nelle responsabilità che devono assumersi, ma dobbiamo fare rete, dobbiamo stare uniti. Così è importante che il vescovo col questore, col commissario, con il politico, con il sindaco, col sindacalista, ci si intenda tutti, con l'insegnante, ci si intenda, e nell'opinione sociale, nell'opinione pubblica isoliamo queste persone. Non possono godere di credito all'interno dello spazio pubblico, della società, della piazza. Perfetto. E per isolarli dobbiamo essere tutti d'accordo. Perfetto, grazie a Monsignor Antonino Raspanti, che è Presidente della CESI, in collegamento con noi, ed è importante segnalare il fatto che 30 anni fa c'è stato questo anatema che abbiamo rievocato un attimo fa, e 45 anni fa, proprio come oggi, veniva assassinato dalla mafia a Cinisi Peppino Impastato, che era un giornalista, un giovane giornalista impegnato nella Radio Out contro Cosa Nostra. Hai ancora un quotidiano al volo? Quotidiano al volo? Non ce la facciamo, non ce la facciamo. No. Allora, fermi tutti, 9 maggio accade oggi, 1671, Torre di Londra, Thomas Blood, travestito da ecclesiastico, tenta di rubare i gioielli della corona, ma non ci riesce perché è ubriaco, è troppo ubriaco, e quindi non riesce nemmeno a portarsi via il bottino. Cioè, aveva bevuto per farsi forza, e poi invece, ecco. 1921 viene rappresentato
chiamata per la prima volta 6 personaggi in cerca d'autore, Pirandello, premio Nobel, grandioso. 1941, il sottomarino tedesco U-110 viene catturato dalla Royal Navy e viene trovata la macchina crittografica Enigma, che poi gli alleati useranno per decifrare i messaggi tedeschi, ed è la vicenda che ha ispirato il famoso film U-571. Da lì poi cominciano tutti gli studi e le ricerche per fare i computer. 1947 nasceva a Catania Vittorio Corona, un importante e validissimo collega giornalista. 1950 Robert Schuman presenta la dichiarazione che segna l'inizio del processo di integrazione europea. Nel 1955 la Germania Ovest è entrata nella NATO, era ancora divisa, no? Perché c'era ancora la guerra fredda. Nel 1960 gli Stati Uniti vengono approvati per la prima volta, viene approvata la pillola anticoncezionale nel 1960. Nel 68 a Catania nasceva Fabrizio Quattrocchi, che è stato purtroppo rapito e ucciso in Iraq nel 2004. Nel 78 vengono ritrovati i cadaveri di Aldo Moro a Roma e, come abbiamo detto, di Peppino Impastato a Cinisi proprio lo stesso giorno, il 9 maggio del 1978. Nel 79 a New York è nata la bellissima Rosario Dawson. Nel 97 alla Sapienza di Roma un proiettile colpisce Marta Russo, che morirà 5 giorni dopo, un proiettile vagante. Nel 2012 Barack Obama si dichiara favorevole ai matrimoni gay ed è il primo presidente americano a farlo. E allora nel 1949, 9 maggio come oggi, nasce Billy Joel, avendo venduto 150 milioni di dischi, uno degli artisti di maggiore successo, e vi lasciamo con il suo Uptown Girl. Grazie per essere stati con noi, Buongiorno Sicilia torna domani. Buona giornata a tutti.